Prise, signora, venite pure voi, venite, venite dentro, nel nome del Padre, del Figlio, del Figlio, Santo Amen. Dio, Padre buono, che nella Tua provvidenza vedi sopra i Tuoi figli, benedici questa famiglia e questa casa e santifica con la Tua grazia quanti vi abitano, perché osservino i Tuoi comandamenti come costante norme di vita e valorizzino il tempo presente nella prospettiva di una dimora eterna nei cieli. Atti, onore e gloria nei secoli, per Cristo nostro Signore, Amen. In nome del Padre, del Figlio, del Figlio, del Figlio, Santo Amen. San Michele Arcangelo prega per noi. Noi. San Michele Arcangelo prega per noi. San Michele Arcangelo prega per noi.